aria aire aria aire aria aria aire aria aire spiagge playa spiagge playa spiagge playa spiagge playa ciotola. cuenco ciotolla. cuenco ciotola. cuenco ponte. ponte, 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 campo, acampar, campo, acampar, acquistare, comprar, acquistare, comprar, acquistare, comprar, acquistare, comprar, luminosa, brillante, luminosa, brillante, luminosa, brillante, luminosa, brillante, grande, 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 panchina, banco, panchina, banco, panchina, banco, bagno, bagnera, bagno, bagnera, bagno, bagnera, bagno, bagnera, aria, aire, aria, aire, spiaggia, playa, spiaggia, playa, ciotola, cuenco, ciotola, cuenco, ponte, puente, ponte, puente, campo, acampar, campo, acampar, acquistare, comprare, acquistare, comprar, acquistare, comprare, luminosa, brillante, luminosa, brillante, luminosa, brillante, panchina, banca, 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 ban beve bambino beve bambino beve bambino beve aeroporto aeropuerto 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 appartamento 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 autunno otonio autunno otonio autunno otonio autunno otonio un'ela manzana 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 tre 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 Entra, di, acercade, di, acercade, di, acercade, di, acercade, acto, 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 acto. Attraverso, a través de, attraverso, a través de, attraverso, a través de, banana, platano, banana, platano, bambino. Bebe, bambino, bebe. Aeroporto, aeropuerto, aeropuerto. Appartamento, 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 appartamento. Autunno, autunno, autunno. Autunno, autunno. Mela, manzana. Mela, manzana. Tra, entre, tra, entre. Di, acercade. Di, acercade. Acto, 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 acto. Atraverso, a través de, attraverso, a través de. Pomeriggio, tarde. Pomeriggio, tarde. Pomeriggio, tarde. Pomeriggio, tarde. Indirizzo. Dirección. Indirizzo. Dirección. Indirizzo. Dirección. Indirizzo. Dirección. Impaurito. Temeroso. Impaurito. Temeroso. Impaurito. Temeroso. Impaurito. Temeroso. Dopo. Después. Dopo. Después. Dopo. Después. Dopo. Después. Ancora. Otra vez. Ancora. Otra vez. Ancora. Otra vez. Ancora. Otra vez. Eta. Años. ita, annios, ita, annios, ita, annios fa, hace, fa, hace, fa, hace, fa, hace tutti, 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 todos tutti, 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 lungo, a lo largo, lungo, a lo largo, lungo, a lo largo Lungo, a lo largo, sempre, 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 sempre. Pomeriggio, tarde, pomeriggio, tarde. Indirizzo, direccio, indirizzo, direccio, impaurito, temeroso, dopo, despues, dopo, despues, ancora. Ora, otra vez, ancora, otra vez. Ita, años. Ita, años. Fa, hace, fa, hace. Tutti, todos. Tutti, todos. Lungo, a lo largo, lungo, a lo largo. Siempre, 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 siempre. E, i, e, i, e, i, e, i. Arrabbiato, enojado, arrabbiato, enojado, arrabbiato, enojado. Resposta, risponder, risposta, risponder, risposta, risponder. Qualunque, alguna, qualunque, alguna, qualunque, alguna. Braccio, brazo, brazo, braccio, brazo, braccio, brazo. In giro, alrededor, in giro, alrededor. In giro, alrededor. Arrivo, llegar, arrivo, llegar, arrivo, llegar, come, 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 come. come? chiedere, pedir, chiedere, pedir, chiedere, pedir, chiedere, pedir a a a a, После A E I E I Arrabbiato Enojado Arrabbiato Enojado Resposta Responder Resposta Responder Qualunque Alguna Qualunque Alguna Braccio Brazo Braccio Brazo In giro Alrededor In giro Alrededor Arrivo Llegar Arrivo Llegar Come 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 Chiedere Pedir Chiedere Pedir A A A A A A Sia Tia Sia Tia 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 Lontano Lejos Lontano Lejos Lontano Lejos Indietro Indietro Atrass Indietro Indietro Atrass Indietro Atrass Indietro Atrass Vale Malo Male, malo, male, malo, male, malo, borsa, bolso, bolsa, borsa, bolso, borsa, bolso, palla, bola, balloncino, globo, balloncino, globo, balloncino, globo, balloncino, globo, gruppo musicale, banda, gruppo musicale, banda, gruppo musicale, banda, gruppo musicale, banda, banca, banco, banca, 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 cestino, cesta, cestino, cesta, cestino, cesta, cestino, cesta, sia, tia, sia, tia, lontano, lejos, lontano, lejos indietro, attras, indietro, attras male, malo, male, malo borsa, bolso, borsa, bolso palla, bola, palla, bola palloncino, globo, palloncino, globo gruppo musicale, banda gruppo musicale banda banca banco banca banco cestino cesta cestino cesta essere ser essere ser essere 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 ser orso osho orso osho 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 bellissimo, hermoso, bellissimo, hermoso, bellissimo, hermoso. Perché, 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 diventare, volverse, diventare, volverse, diventare, volverse. letto, cama, letto, cama, letto, cama, letto, cama, inizio, empezar, inizio, empezar, inizio, empezar, inizio, empezar, dietro a, detrás, dietro a, detrás, dietro a, detrás, campana, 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 Suttum, abajo Suttum, abajo Suttum, abajo Suttum, abajo Essere, ser Essere, ser Orso, oso Orso Oso Bellissimo Hermoso Bellissimo Hermoso Perché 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 Diventare Volverse Diventare Volverse Letto Cama Letto Campana Campana Suttum, abajo Suttum, abajo Suttum, abajo Entra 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 Bicicleta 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 Uccello Pájaro Uccello Pájaro Uccello Pájaro cumpleaños nero nero soplo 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 blu azul blu azul blu azul tabola tablero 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 barca bote barca bote barca bote barca bote acanto junto a acanto junto a fra entre fra entre bicicletta bicicletta bicicleta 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 uccello pájaro uccello pájaro cumpleaños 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 coupes cubrim sil Josh indiscretting moes corpo libro botella botella, bottiglia, botella, bottiglia, bottiglia, botella, scatola, caja, scatola, caja, scatola, caja, ragazzo. libro, ragazzo, ragazzio, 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 nino, pane, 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 descanso. o rompere. descanso. o rompere. descanso. o rompere. descanso. prima colazione. desayuno. prima colazione. desayuno. prima colazione. desayuno. prima colazione. desayuno. portare. traer. portare. traer. portare. traer portare traer fratello hermano fratello hermano fratello hermano fratello hermano corpo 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 libro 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 bottiglia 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 botella scatola caja scatola caja ragazzo niño ragazzo niño pane un pan pane un pan rompere descanso rompere descanso prima colazione desayuno prima colazione desayuno portare traer portare traer fratello, hermano, fratello, hermano, marrone, marron, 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 Marrone Marron Spazzola Cepillo Spazzola Cepillo Spazzola Cepillo Spazzola Cepillo Costruire Construir Costruire Construir Costruire construire, construire, bruciare, quemar, bruciare, quemar, bruciare, quemar, bruciare, quemar, autobus, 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 ocupato, ocupado, ocupato, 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 ocupado, ma, pero, ma, pero, ma, pero, ma, pero, burro, mantequilla, burro, mantequilla, burro, Mantequilla Burro Mantequilla Pulsante Botón Pulsante Botón Pulsante Botón Pulsante Botón Adio Adios Adio Adios Addio Adios Addio Adios Marrone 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 Spazzola Cepillo Spazzola Cepillo Costruire Construir Construire Construir Bruciare Quemar Bruciare Quemar Autobus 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 ocupato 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 ma pero ma pero burro mantequilla burro mantequilla pulsante botón pulsante botón adió adiós adió adiós calendario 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 calendario, calendario, torta, paspel, torta, paspel, torta, paspel, torta, paspel, chiamata, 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 telecamera. camera telecamera camera telecamera camera telecamera camera soffitto tecio soffitto tecio soffitto tecio soffitto tecio chiesa iglesia chiesa iglesia chiesa iglesia città ciudad città ciudad città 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 ciudad prima antes de prima antes de prima antes de bullo oscuro bullo oscuro bullo oscuro, buio, oscuro, cervo, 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 cervo. Calendario Torta Chiamata Chiamata Telecamera Soffitto Techo Chiesa Iglesia Città Ciudad Prima Antes de Prima Antes de Buyo Oscuro Buyo Oscuro Cervo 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 Delfino Delfin Delfino Delfin Delfino Delfin Delfino Delfin Guidare Conducir Guidare Conducir Guidare Conducir Guidare Conducir Tierra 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 Famiglia Azienda agricola Granja Pagamento Giardino Jardino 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 Jardin Cancello Porton Cancello Porton Cancello Porton Cancello Porton Erba Dere Conducir Terra Tierra Terra Tierra Sera Sera Noche Sera Noche Famiglia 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 Azienda agricola Granja Azienda agricola Granja Pagamento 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 erba hierba erba hierba avere tener avere tener avere tener gruppo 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 uva bicchiere baso bicchiere baso bicchiere baso bicchiere baso divertimento divertido divertimento divertido divertimento divertido divertimento divertido amico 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 amigo cura cuidado cura cuidado cura cuidado cura cuidado trasportare llevar trasportare llevar trasportare llevar trasportare llevar casita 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 gato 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 AVERE TENER AVERE TENER GRUPPO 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 UVA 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 BICCHIERE VASO BICCHIERE VASO DIVERTIMENTO DIVERTIDO DIVERTIMENTO DIVERTIDO AMICO AMIGO AMICO AMIGO CURA CUIDADO CURA CUIDADO TRASPORTARE LLEVAR TRASPORTARE LLEVAR CASETTA CASETE CASETTA CASETE GATTO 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 CATTURARE CATTURA CATTURA capturare centro sedia SIGLIA SEGLIA SIGLIA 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 SEGLIA SIGLIA GESSO TIZA GESSO TIZA GESSO TIZA GESSO TIZA OPPORTUNITA' opportunità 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 modificare cambio modificare cambio modificare cambio modificare cambio modificare cambio a buon mercato barato a buon mercato barato a buon mercato barato a buon mercato barato formaggio, cheso, formaggio, queso formaggio queso formaggio queso pollo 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 bacchette paliglio bacchette paliglio bacchette paliglio catturare cattura catturare cattura centro centrar centro centrar sedia siglia sedia siglia gesso tiza gesso tiza opportunità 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 modificare cambio modificare cambio a buon mercato barato a buon mercato barato formaggio queso formaggio queso pollo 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 bacchette paliglio bacchette paliglio classe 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 compagnia di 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 classe pulito limpiare pulito limpiare pulito limpiare limpiare pulito limpiare escalata subida escalata subida orologio reloj orologio reloj orologio reloj orologio reloj vicino cerrar vicino cerrar vicino cerrar habiti ropa habiti ropa habiti ropa nuve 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 nube nuve nuve che potto che fì classe compagnia di classe compagnera di classe compagnera di classe pulito pulito scalata subita scalata subita orologio reloj orologio reloj vicino serrar vicino serrar abiti ropa abiti ropa nube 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 moneta acuñar moneta acuñar moneta acuñar freddo frio freddo frio freddo frio freddo frio venire ben venire ben venire ben venire ben venire ben Cocinar Copia Duplo Copia Duplo Copia Duplo Duplo Angolo Esquina Angolo Esquina Angolo Esquina Angolo Esquina Contare Contar Contare Contar Contare Contar Contare Nazione Paes Nazione Paes Nazione Paes Nazione Paes Corso Curso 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 Cugino Prima Cugino Prima Cugino Prima Cugino Prima Moneta Acuñar Moneta Acuñar Freddo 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 Frio Venire Ben Venire Ben Cucinare Cocinar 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 Copia Copia Dupto Copia Dupto Angolo Esquina Angolo Esquina Contare Contar Contare Contar Nazione Nazione Paes Nazione Paes Corso Curso Corso Curso Cugino Prima Cugino Prima Copertina Cubrir Copertina Cubrir Copertina Cubrir Copertina Cubrir Mucca Baca Mucca Baca Mucca Baca Mucca Baca Pastello Lapiz de color Pastello Lapiz de color Pastello Pastello Lapiz de color Crema crema, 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 attraversare, crufar, attraversare, crufar, attraversare, cruzar, piangere, llorar, piangere, llorar, piangere, llorar, piangere, llorar, tazza, basso, tazza, basso, tazza, basso, tazza, basso, tenda, cortina, tenda, cortina, tenda, cortina, taglio, cortar, taglio, cortar, taglio, taglio, cortar, taglio, cortar, danza, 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 copertina, cubrir, copertina, cubrir, mucca, vaca, mucca, vaca, pastello, lapiz de color, pastello, lapiz de color, crema, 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 attraversare, cruzar, attraversare, cruzar, piangere, llorar, piangere, llorar, tazza, tasso, tazza, basso, tazza, basso, tenda, cortina, tenda, cortina, tenda, cortina, taglio, cortar, taglio, cortar danza, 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 danza pericoloso, peligroso, pericoloso, peligroso, pericoloso, peligroso pericoloso, peligroso, data, feccia, data, feccia figlie, hija, figlie, hija, figlie, hija, figlie hija, giorno, día, giorno, día, giorno, día muerto, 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 muerto ometto, muerto cerchio, círculo cerchio, círculo, círculo, círculo in profondità, profundo, in profondità, profundo, in profondità, profundo, in profondità, profundo, scrivania, scrittorio, scrivania, scrittorio, scrivania, scrittorio, scrivania, scrittorio, comporre, marcar, comporre, marcar, comporre, marcar, diario, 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 diario. pericoloso, peligroso, pericoloso, peligroso data, feccia, data, feccia figlia, hija, figlia, hija giorno, dia, giorno, dia morto, muerto, muerto cerchio, circulo, circulo in profundità, profundo in profundità, profundo scrivania, escritorio scrivania, escritorio comporre, marcar diario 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 dicionario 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 morire cena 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 sporco sucio sporco sucio sporco sucio sporco sucio piatto plato piatto plato piatto plato piatto plato fare fare, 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 cane, perro, cane, perro, cane, perro, cane, perro, bambula, muñeca, bambula, muñeca, bambula, muñeca, dólaro, dólar. porta Dizionario Dizionario Morire Cena Sporco Sucio Sporco Sucio Piatto Plato Piatto Plato Fare Hacer Fare Hacer Cane Perro Cane Perro Bambola Muñeca Bambola Muñeca Dólar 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 abajo disegnare dibuja r disegnare dibuja r disegnare dbucar disegnare dibuja sognare sueño sognare sueño sognare suegno sognare suegno vestito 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 caso bere Beber Sala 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 Tamburo Tambor Tamburo Tambor Tamburo Tambor Tamburo Tambor Asciutto Secco Asciutto Secco Asciutto Secco Asciutto Secco Hanadra Pato Hanadra Pato Hanadra Pato Hanadra Pato You Abajo You Abajo Diseñare Dibujar Dibujar Disegnare Dibujar Sognare Suegno Sognare Suegno Vestito Vestido Vestito Vestido Astuccio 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 Caso Caso Bere Beber Bere Beber Sala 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 Tamburo Tamburo Tambor Tamburo Tambor Asciutto Seco Asciutto Seco Hanadra Pato Hanadra Pato Orechio Oreja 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 Orechio Oreja Presto Temprano Presto Temprano Presto Temprano Presto Temprano Est Este Est Este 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 Facile Facil Facile Facil Facile Facil Facile Facil Mangiare Comer Mangiare Comer Mangiare Comer Mangiare Comer UOVierungs UOVOO stinks Have to Us My name is Fin Fine Fin Fine Fine Fin Motore Motor Motore Motor Motore Motor Motor Godere Disfrutar Godere Disfrutar Godere Disfrutar Godere Disfrutar Orecchio Oreja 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 Presto Temprano Presto Temprano Est Este Est Este Facile Facil Facile Facil Mangiare Mangiare Comer Mangiare Comer Uovo Guevo Uovo Guevo Vuoto Vacio Vuoto Vacio Fine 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 Fin Motore Motor Motore Motor Godere Godere Disfrutar Godere Disfrutar Abastanza Suficiente Abastanza Suficiente Abbastanza Suficiente Abbastanza Suficiente Gomma Gomma per Cancellare Borrador Gomma per Cancellare Borrador Gomma per Cancellare Borrador Gomma per Cancellare Borrador Ogni cada ogni esempio eccellente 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 eccitare excitar eccitare excitar eccitare excitar eccitare excitar excitar, scusa, excuse, scusa, excuse, scusa, excuse, scusa, scusa, excuse. esercizio, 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 Occhio Ojo Viso Cara Viso Cara Viso Cara Viso Cara Abbastanza Suficiente Abbastanza Suficiente Gomma per cancellare Borrador Gomma per cancellare Borrador Ogni Cada Ogni Cada Esempio Ejemplo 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 Eccellente Excelente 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 Eccitare Excitar Eccitare Excitar Scusa Excusa Excusa Escusa Excusa Esercizio Ejercicio Esercizio Ejercicio Occhio Ojo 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 Viso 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 Cara Fatto Hecho Fatto Hecho Fatto Hecho Fatto Hecho Justo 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 Justa Justo Justa Justo Justa Veluche Rapido Veloce Rapido Veloce Rapido Veloce Rapido Grasso Gordo Grasso Gordo Grasso Gordo Grasso Gordo Famoso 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 Pocchi Pocos Pochi Pocos Pochi Pocos Pochi Pocos Combattimento Lucha combattimento lucha combattimento lucha combattimento lucha riempire llenar riempire llenar riempire llenar trova incontrar trova incontrar trova incontrar trova incontrar bene, multa, bene, multa, bene, multa, bene, multa, fatto, heccio, fatto, heccio, giusto, justa, giusto, justa, veloce, rapido, veloce, rapido, grasso, gordo, grasso, gordo, famoso, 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 pochi, pocos, pochi, pocos, combattimento, lucha, combattimento, lucha, riempire, llenar, riempire, llenar, trova, incontrar, trova, incontrar, bene, multa, bene, multa, dito, dedo, dito, dedo, dito, dedo, finire, terminar, finire, terminar, finire, terminar, finire, terminar, fuoco, fuego, fuego, fuoco, fuego, fuoco, pishi, pez, pisi, pez, pisi, pez, pisiare, fijar, fijare, fijar, fisare, fijare, fijar, fissare fijar bandiera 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 fiore flor fiore flor fiore flor fiore flor volare volar volare volar volare volar volar volare volar seguire seguir seguire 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 cibo comida cibo comida cibo comida dito dedo dito dedo finire terminar finire terminar fuoco fuego fuoco fuego pesce pez pesce pez fissare fijar fijar fissare fijar bandiera bandera bandiera bandera fiore flor fiore flor volare volar volare volar volar seguire seguir seguire seguire seguir cibo comida cibo comida scemo tonto scemo tonto scemo tonto scemo tonto piede pie piede pie piede pie piede pie per para per para per para per para dimenticare olvidar olvidar dimenticare olvidar dimenticare olvidar dimenticare olvidar forchetta tenedor forchetta tenedor forchetta tenedor gratuito gratis gratuito gratis gratuito gratis gratuito gratis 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 fresco a partire dal a partire dal scemo tonto piede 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 per parà dimenticare olvidar dimenticare olvidar forchetta tenedor forchetta tenedor gratuito gratis gratuito gratis padre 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 sentire sentire sensación sentire sensación fresco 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 a partire dal desde a partire dal desde davanti frente davanti frente davanti frente davanti frente frutta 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 piano completo piano completo piano completo piano completo gioco juego gioco juego gioco juego gioco juego dulce amable dulce amable dulce amable dulce amable obtain obtению obtener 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 obt raining obtener ragazza niña ragazza niña ragazza niña ragazza niña dare dar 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 dare dar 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 lieto alegre lieto alegre lieto alegre lieto alegre guanto guante guanto guante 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 davanti frente davanti frente frutta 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 Piano. Completo. Piano. Completo. Gioco. Juego. Gioco. Juego. Dulce. Amable. Dulce. Amable. Ottenere. Obtener. Ottenere. Obtener. Ragazza. Niña. Ragazza. Niña. Dare. Dar. Dare. Dare. Lieto. Allegre. Lieto. Allegre. Guanto. Guante. Guanto. Guante. Partire. Ir. Partire. Ir. Partire. Ir. Partire. Ir. Dio. Dios. Dio. Dios. Dio. Dios. Dio. Dios. Dio. Dios. Oro. Oro. oro nonna grigio gris verde verde chitarra chitarra gui tarra capelli pelo capelli pelo capelli, pelo, capelli, pelo, metà, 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 metà. Partire, ir, partire, ir. Dio, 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 Dio. Oro, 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 Oro. Nonna, Abuela, Nonna, Abuela. grigio, gris, grigio, gris verde, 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 verde crescere, crescer, crescere, crescer guitarra, guitarra, guitarra capelli, pelo, capelli, pelo metà, mitad, mitad, mitad hamburger, hamburguesa hamburger, hamburguesa hamburger, hamburguesa hamburger, hamburguesa mano, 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 mano mano, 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 mano manilla encargarse de manilla encargarse de manilla encargarse de manilla encargarse de a cadere ocurrir a cadere ocurrir a cadere ocurrir a cadere Occurrir Contento Feliz Contento Feliz Contento Feliz Contento Feliz Difficile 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 difficile, difficile, cappello, sombrero, cappello, sombrero, cappello, sombrero, odiare, odio, odiare, odio, odiare, odio, odiare, odio, lui, el, lui, el, lui, el, capo, cabeza, capo, cabeza, capo, cabeza, capo, cabeza hamburger, hamburguesa, hamburguesa mano, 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 mano manilla, encargarse de manilla, encargarse de accadere, ocurrir accadere, ocurrir contento, feliz difficile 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 cappello sombrero cappello sombrero odiare odio odiare odio lui el lui el capo cabeza capo cabeza cuore corazón cuore corazón cuore corazón cuore corazón pesante pesado pesante pesado pesante pesado pesante pesado ciao hola ciao hola hola ayuto ayuda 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 gallina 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 qui aquí qui aquí qui Qui? Aquí. Nascondere. Esconder. Nascondere. Esconder. Nascondere. Esconder. Esconder. Nascondere. Alto. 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 alto, collina, colina, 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 vacanza, vacaciones, vacanza, vacaciones, vacanza, vacaciones, vacanza, vacaciones. Cuore, corazón, cuore, corazón. Pesante, pesado, pesante, pesado. Ciao, hola, ciao, hola. Aiuto, ayuda, aiuto, ayuda. Gallina, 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 gallina. Qui, aquí, aquí, aquí. Nascondere, esconder, nascondere, esconder. Alto, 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 alto. Colina, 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 colina. Vacanza, vacaciones, vacanza, vacaciones. Casa, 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 casa. Casa, casa, casa. Ghiaccio, gelo, ghiaccio. Ghiaccio, gelo. Ghiaccio, gelo. Isola, isola, isla. Isola, isla. Isola. Isla. D direction. Selva. Dòngla. Selva. Dòngla. Selva. Dòngla. Selva. Lago. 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 lago lago carta geografica mapa carta geografica mapa carta geografica mapa carta geografica mappa mattina magnana mattina magnana mattina magnana mattina magnana montagna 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 Simpatico Agradabile Simpatico Agradabile Simpatico Agradabile Simpatico Agradabile Notte Noce Notte Noce Notte Noce Notte Noce Casa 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 Ghiaccio Gielo Ghiaccio Gielo Isola Isla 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 Giungla Selva Giungla Selva selva lago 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 carta geografica mappa carta geografica mappa mattina maniana mattina maniana montagna montaña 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 simpatico agradable simpatico agradable notte noche notte noche ufficio ufficio oficina ufficio oficina ufficio oficina ufficio, oficina, arancia, naranja, arancia, naranja, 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 arancia, naranja. Pino Pioggia Domanda Pregunta Domanda Pregunta Domanda Pregunta Domanda Pregunta Fiume Rio Fiume Rio Fiume Rio Rosa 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 Mare Plata Argento Plata Argento Plata Argento Plata Ufficio Ufficio Officina Ufficio Officina Arancia Arancia Naranja Arancia Naranja Pino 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 Pido Pino Pino fiume, rio, fiume, rio rosa, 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 rosa mare, mar, mare, mar nave, enviar argento, plata escursioni a piedi, excursionismo escursioni a piedi, excursionismo Escursioni a piedi Escursionismo Escursioni a piedi Escursionismo Colpire Golpear Colpire Golpear Colpire Golpear Colpire Golpear Tenere Sostener Tenere Sostener Tenere Sostener Tenere Sostener Buco Agujero Buco Agujero Buco Agujero Buco Agujero esperanza tubo flessibile manguera tubo flessibile manguera cavallo caldo caliente caldo caliente caldo caliente ora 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 come escursioni a piedi escursionismo colpire golpear colpire golpear tenere sostener tenere sostener buco agujero buco agujero esperanza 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 tubo flessibile manguera tubo flessibile manguera caballo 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 caldo caliente caldo caliente caballo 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 cien centinaio, cien, centinaio, cien, centinaio, cien, affamato, hambriento, affamato, hambriento, affamato, hambriento, affamato, hambriento, uccidere, matar, uccidere, matar, uccidere, matar, uccidere, matar, fretta, prisa, fretta, prisa, fretta, prisa. Io. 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 Pensare. Pensar. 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 Pensar Cosina. Cucina. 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 Ginocchio. Rodiglia. Ginocchio. Rodiglia. Ginocchio. Rodiglia. Ginocchio. Rodiglia. Coltello. Cuciglio. Coltello. Cuciglio. Coltello. Cuciglio. Coltello. Cuciglio. Battere. Golpe. Battere. Golpe. Battere. Golpe. Battere. Golpe. Centinaio. Cien. Centinaio. Cien. Affamato. Ambriento. Affamato. Ambriento. Uccidere. Matar. Uccidere. Matar. Fretta. Prisa. Fretta. Prisa. Io. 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 Pensare. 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 Cucina. Cosina. Cucina. Cucina. Cosina. ginocchio, rodiglia, ginocchio, rodiglia, coltello, cuciglio, coltello, cuciglio, battere, golpe, battere, golpe, sì, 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 malato, enfermo, malato, enfermo, malato, enfermo, malato, enfermo, nel, hen, nel, hen, nel, hen, inchiostro, tinta, inchiostro, tinta, inchiostro, tinta, inchiostro, tinta, introdurre, intraducir, intradurre, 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 Introdurre. Introducir. Eso. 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 Lavoro. Trabajo. Lavoro. Trabajo. Lavoro. Trabajo. Lavoro. Trabajo. Aderire. Unirse. Aderire. Unirse. Succo. Jugo. Succo. Jugo. Succo. Jugo. Succo. Jugo. Saltare. Saltar. Saltare. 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 Saltar. Saltare. Saltar. sì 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 malato infermo malato infermo nel en nel en inchiostro tinta inchiostro tinta introdurre introducir introdurre introducir so eso so eso lavoro trabajo lavoro trabajo aderire unirse aderire unirse succo jugo succo jugo saltare saltar saltare saltar appena appena solo appena solo appena solo appena solo ch ch Tipo. Genere. Tipo. Genere. Tipo. Genere. Tipo. Re. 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 Conoscere. saber, conoscere, saber, conoscere, saber, conoscere, saber, signora, dama, signora, dama, signora, dama. Lampada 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 lampara scorso ultimo scorso ultimo scorso ultimo scorso ULTIMO APPENA SOLO CONSERVARE CONSERVARE MANTENER CHIAVE CALCIO PATADA CALCIO PATADA GENERE TIPO GENERE TIPO RE REI RE REI CONOSCERE SAVER CONOSCERE SAVER SIGNORA DAMA SIGNORA DAMA LÁMPADA LÁMPARA LÁMPADA LÁMPARA SCORSO ULTIMO SCORSO ULTIMO IN RITARDO TARDE IN RITARDO TARDE IN RITARDO RIDERE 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 RISA RIDERE RISA CONDURRE CONDURRE DIRIGIR CONDURRE DIRIGIR CONDURRE DIRIGIR CONDURRE DIRIGIR Folia Oja Folia Oja Folia Oja Foglia Oja Imparare Aprender Imparare Imparare Aprender Imparare Aprender sinistra, izquierda, sinistra, izquierda, sinistra, izquierda, gamba, pierna, gamba, pierna, gamba, pierna, gamba, pierna, lezione, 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 lezione lezione permettere dejar Permittere dejar Permittere dejar Permittere dejar Lettera Carta Lettera Carta Lettera Carta lettera, carta, in ritardo, tarde, in ritardo, tarde, ridere, risa, ridere, risa, condurre, dirigir, condurre, dirigir, folha, hoja, folha, hoja, imparare, aprender, imparare, aprender, silver, sinistra, izquierda, sinistra, izquierda, gamba, pierna, gamba, pierna, lezione, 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 permettere, dejar, permettere, dejar, lettera, carta, lettera, carta, biblioteca, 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 menzogna, mentira, menzogna, mentira, menzogna, mentira, luce, ligero, luce, ligero, luce, ligero, luce, ligero, piace, me gusta, piace, me gusta, piace, me gusta, piace, me gusta, linea, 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 leone, leon, leone, leon, leone, leon, leone, leon, labbro, labio, labbro, labio, labbro, labio, labbro, labio, elenco, lista, elenco, lista, elenco, lista, elenco, lista, ascolta, escucha, ascolta, escucha, ascolta, escucha, ascolta, escucha, poco, pequeño, poco, pequeño, poco, pequeño. biblioteca, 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 menzogna, mentira, luce, ligero, luce, ligero, piace, me gusta, piace, me gusta, linea, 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 linea. leone, leon, leone, leon labbro, labio, labbro, labio elenco, lista, elenco, lista Ascolta. Escucha. Ascolta. Escucha. Poco. Pequeño. Poco. Pequeño. Vivere. Vivir. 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 Vivere. Vivir. Vivir. Vivere. Vivir. Guarda. Mira. Guarda. Mira. Guarda. Mira. Perdere. Perder. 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 perdere lotto mucho lotto mucho lotto mucho lotto mucho forte ruidoso forte ruidoso forte ruidoso forte ruidoso amore amor amore amor amore amor amore amor basso bajo basso bajo basso bajo basso bajo fortunato suerte fortunato suerte fortunato suerte fortunato suerte pranzo almuerzo pranzo almuerzo pranzo almuerzo pranzo almuerzo almuerzo paz enojado Pazzo, enojado, pazzo, enojado, pazzo, enojado. Vivere, vivir, vivere, vivir. Guarda, mira, guarda, mira. Perdere, perder, perdere, perder. Lotto, mucho, lotto, mucho. Forte, ruidoso, forte, ruidoso. Amore, amor, amore, amor. Basso, bajo, basso, bajo. Fortunato, suerte. Fortunato, suerte. Pranzo, almuerzo. Pranzo, almuerzo. Pazzo, enojado. Pazzo, enojado. Posta, correo. Posta, correo. Posta, correo. Posta, correo. Arrendere. Hacer Arrendere. Hacer Arrendere. Hacer Arrendere. Hacer Uomo Pombre Uomo Pombre Uomo hombre, molti, muchos, molti, muchos, molti, muchos, molti, muchos. marzo, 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 mercato, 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 merc sposare, casar. sposare, casar, importa, importar, potrebbe maio, potrebbe carne posta, correo rendere, hacer, rendere, hacer uomo, hombre, uomo, hombre molti, muchos, molti, muchos marzo, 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 marzo mercato, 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 mercato sposare, casar sposare, casar importa, importar importa, importar potrebbe potrebbe maio potrebbe maio carne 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 pasto pasto comida pasto pasto comida pasto comida incontrare, reunirse, incontrare, reunirse, incontrare, reunirse, incontrare, reunirse, melone, melon, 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 metro, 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 metro. mezzo medio mezzo medio mezzo medio mezzo medio latte lecce latte l'ete latte lecce latte lecce milione, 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 minuto, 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 specchio. Espejo, specchio Espejo, specchio Espejo, specchio Perdere, perder Perdere, perder Perdere, perder Perdere, perder Pasto Comida Pasto Comida Incontrare Reunirse Incontrare Reunirse Melone Melon Melone Melon Metro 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 Mezzo Medio Mezzo Medio Latte Lece Latte Lece Milione Milione Melone Milione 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 Limoni Minuto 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 Specchio, espejo, specchio, espejo. Perdere, perder, perdere, perder. modello modello i soldi DINERO,O I SOLDI, DINERO,I SOLDI, DINERO,I SOLDI, DINERO,SCIMBIA, MONO,SCIMBIA, MONO,SCIMBIA, MONO,ußima, fibra, neo non si mes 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 luna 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 madre madre, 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 bucca, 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 Mossa, Movimento, Mossa, Movimento, Mossa, Movimento. Filma, Película, Filma, Película, Filma, Película, Filma, Película. ¿Tanto? Mucho. Tanto, Mucho. Tanto, Mucho. Tanto, Mucho. Modello, Modelo, Modello, Modelo. I soldi, Dinero, I soldi, Dinero. Cimbia, Mono, Cimbia, Mono. Mese, Mes, Mese, Mes. Luna, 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 Luna. Madre, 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 Madre. Boca, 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 Boca. Mossa, Movimiento, Mossa, Movimiento. Film, Film, Filma, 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 dentro tampoco una llama música musica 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 dovere debe dovere debe dovere debe Dovere, deve, nome, nombre, nome, nombre, nome, nombre, nome, nombre, stretto, estrecho, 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 collo, cuello, collo, cuello, collo, cuello, collo, cuello, bisogno, necesitar, bisogno, necesitar, bisogno, necesitar, bisogno, necesitar, mai, nunca, mai, nunca, mai, nunca, nuevo, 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 noticia, noticias, noticia, noticias, noticia, noticias, noticia, noticias, in, dentro, in, dentro, Musica Dovere Dovere Deve Nome Nombre Stretto Estrecho Stretto Estrecho Collo Cuello Collo Cuello Bisuño Necesitar Bisuño Necesitar Mai Nunca Mai Nunca Nuevo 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 Noticia Noticias Noticia Noticia Noticias Il Proximo Siguiente Il Proximo Siguiente Il Proximo Siguiente Il Proximo Siguiente Rumore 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 Ruido Rumore Ruido Rumore Ruido Naso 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 nota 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 adesso a ora adesso a ora adesso a ora numero infermera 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 enfermera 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 via apagado via apagado via apagado via apagado aolio petroleo petroleo aolio petroleo aolio petroleo il prossimo siguiente il prossimo siguiente rumore ruido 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 naso nariz nariz naso nariz non non no non no nota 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 adesso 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 ora numero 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 infermiera infermiera enfermera infermiera enfermera via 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 apagado via apagado aolio petroleo oolio petroleo vecchio antiguo vecchio antiguo supra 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 en supra supra una volta una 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 volta una vez solo solo aperto su afuera al di sopra di terminado al di sopra di terminado pagina dipingere dipingere dipingiere dipingere Pintar. Dipingere. Pintar. Paio. Par. Paio. Par. Paio. Par. Paio. Par. Vecchio. Antiguo. Vecchio. Antiguo. Sopra. En. Sopra. En. Una volta. Una vez. Una volta. Una vez. Solo. Solamente. Solo. Solamente. Aperto. Abierto. Aperto. Abierto. Su. Afuera. Su. Afuera. Al di sopra di. Terminado. Al di sopra di. Terminado. Pagina. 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 Dipingere. Pintar. Dipingere. Pintar. Pagina. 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 Pagina Papel. Carta. Papel. Carta. Papel. Perdono. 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 Perdón. Genitore. Padre. Genitore. Padre. Genitore. Padre. Genitore. Padre. Parco. Parque. Parco. Parque. Festa. Partito. Festa. Partito. festa, partito, festa, partito, passaggio, pasar, passaggio, pasar, passaggio, pasar, pagare, paga, pagare, paga, pagare, paga, pace, paz, pace, paz, pace, paz, pera, pera, pera pantaloni pantalones carta papel perdono genitore parco parche parco parche festa partito festa partito passaggio passare passaggio passare pagare paga paga pagare paga pace paz pace paz pera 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 penna boligrafo penna boligrafo penna boligrafo penna, boligrafo, matita, lapiz, matita, lapiz, matita, lapiz, persone, gente, persone, gente, persone, gente, raccogliere, recoger, raccogliere, recoger, raccogliere, recoger, immagine, immagen, immagine, immagen, pezzo, trozo, pezzo, trozo, pezzo, trozo, maiale, cerdo, maiale, cerdo, maiale, cerdo, maiale, cerdo, pilota, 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 piloto, perno, alfiler, perno, alfiler, perno, alfiler, perno, alfiler. tubo, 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 penna, bolígrafo, matita, lápiz, matita, lápiz, persone, gente, persone, gente, raccogliere, recoger, raccogliere, recoger, immagine, imagen, immagine, imagen, pezzo, trozo, pezzo, trozo, maiale, cerdo, maiale, cerdo, pilota, piloto, pilota, piloto, perno, alfiler, perno, alfiler, tubo, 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 posto, lugar, posto, Lugar, posto, posto, lugar, posto, lugar, aereo, avión, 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 avion, pianta, planta, pianta, planta, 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 giocare, jugar, giocare, jugar, giocare, piacere, placer, piacere, placer, piacere, placer, tasca, bolsillo, tasca, bolsillo, tasca, bolsillo, punto, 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 polizia, policia, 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 piscina, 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 Piscina Piscina Povero Pobre Povero Povero Pobre Povero Pobre Posto Lugar Posto Lugar Aereo Avion Aereo Avion Pianta Planta Pianta Planta Giocare Jugar Giocare Jugar Piacere Placer Piacere Placer Tasca Bolsillo Tasca Bolsillo Punto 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 Polizia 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 Piscina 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 povero, povere, povero, povere inviare, enviar, inviare, enviar inviare, enviar, inviare, enviar manifesto, poster, manifesto poster, manifesto poster, patata, patata patata, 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 patata patata, patata, pratica pratica, pratica pratica, pratica, pratica presente, presente bella, bonita, stampare, impression, stampare, impression, stampare, impression, stampare, impression, problema, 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 tirare, allar, tirare, allar, Tirare Hallar Spingere Empujar Spingere Empujar Spingere Empujar Spingere Empujar Inviare Enviar Inviare Enviar Manifesto Poster Manifesto Poster Patata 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 Pratica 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 Presente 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 Bella Bonita Bella Bonita Stampare Impression Stampare Impression Problema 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 Tirare Hallar Tirare Hallar Hallar Spingere Empujar. Spingere. Empujar. U. O. U. O. U. O. U. O. Mettere. Poner. Mettere. Poner. Mettere. Poner. Mettere. Poner. Regina. Reina. Regina. Reina. Regina. Reina. Presto. Rapido. Presto. Rapido. Presto. Rapido. Silenzioso. Tranquilo. Silenzioso. Tranquilo. Silenzioso. Tranquilo. Silenzioso. Tranquilo. Arco baleno. Arco iris. Arco baleno, arco iris, arco baleno, arco iris, arco baleno, arco iris. Leggere, ler, leggere, ler, leggere, ler, leggere, ler. Pronto? listo pronto listo pronto listo pronto listo disco grabar disco grabar disco grabar disco grabar disco grabar rosso, rojo rosso rojo rosso rojo rosso rojo u o u o mettere poner mettere poner regina reina regina reina presto rapido presto rapido silenzioso tranquillo silenzioso tranquillo arcobaleno arco iris arcobaleno arco iris leggere leer leggere leer pronto listo pronto listo disco grabar disco grabar rosso rojo rosso rojo ricorda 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 ripetere repetir ripetere ripetir ripetere ripetere ripetir ripetere ripetir ripetere Repetir Riposo Descanso Riposo Descanso Riposo Descanso Riposo Descanso Ristorante Restaurante Ristorante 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 RESTAURANTE RISTAURANTE RESTAURANTE RECORKO RRITONO REGRESO RITORNO REGRESO RITORNO REGRESO nastro, cinta rizzo, arroz, rizzo rizzo, arroz rico, rico giro, paseo giro, paseo destra, correcto ricorda ripetere riposo descanso restaurante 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 ritorno regreso ritorno regreso nastro nastro cinta nastro cinta rizzo arroz rizzo arroz rizzo ricco ricco giro passeo giro paseo destra, corretto, destra, corretto, squillare, anillo, squillare, anillo, squillare, anillo, squillare, anillo. strada la carretera strada la carretera strada la carretera strada la carretera razzo, coete, razzo, coete, razzo, coete, razzo, coete, rotolo, rodar, Rotolo. Rodar. Rotolo. Rodar. Rotolo. Rodar. Nord. Norte. Nord. Norte. Norte. Tito. Techo. Tito. Techo. Tito. Techo. Tito. Techo. Cámara. Habitación. Cámara. Habitación. Cámara. Habitación. Cámara. Habitación. Il giro. Redondo. Il giro. Redondo. Il giro. Redondo. Il giro. Redondo. Righello. Regla. Righello. Regla. Righello. Regla. Righello. Regla. Spesso. A menudo. Spesso. A menudo. Spesso. A menudo. Spesso. A menudo. squillare, anillo, squillare, anillo strada, la carretera, strada, la carretera razzo, coete, razzo, coete rótolo, rodar, rótolo, rodar nord, norte, nord, norte techo, techo, techo camera, habitación il giro, redondo righello, regla spesso a menudo spesso a menudo correre correr correre correr correre correr correre correr triste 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 seguro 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 altro sale sale insalata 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 Arena. dire. decir. dire. decir. dire. dire. decir. scuola. colegio. scuola. colegio. scuola. Colegio Scuola Colegio Correre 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 Triste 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 Seguro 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 Altro Otro Altro Otro Sale Sal Sale Sal Sal Insalata Ensalada Insalata Stesso Mismo Stesso Mismo Mismo Sabbia Arena Sabbia Arena Dire Decir Dire Decir Decir Scuola Colegio Scuola Colegio Punto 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 temporada, stagione, temporada, stagione, temporada. Pusto sedere, asiento, pusto sedere, asiento, pusto sedere, asiento, pusto sedere, asiento. vedere, ber, vedere, ber, vedere, ber, vedere, ber, vendere, vender, vendere, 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 vendere. bastone, palo, bastone, palo, bastone, palo, bastone, palo, pietra, piedra, pietra, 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 pietra. impostato concronto impostato concronto impostato concronto impostato concronto lei ella lei ella lei ella lei Ella, cantare, canta, cantare, canta, cantare, canta, cantare, canta. Punto, puntuazione, punto, puntuazione. Stagione. Temporada. Stagione. Temporada. Pusto sedere. Asiento. Pusto sedere. Asiento. Vedere. Ver. Vedere. Ver. Vendere. Vender. Vendere. Vendere. Bastone. Palo. Bastone. Palo. Piedra. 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 Impostato. Conjunto. Impostato. Conjunto. Lei. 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 Ella. Cantare. Canta. Cantare. Canta. Sedersi. Sentar. Sedersi. Sentar. Sedersi. Sentar. Sedersi. Sentar. Pecora. Oveja. Pecora. Oveja. Pecora. Oveja. Pecora. Oveja. scarpa, zapato, scarpa, zapato, tiro, disparo, tiro, disparo, tiro, disparo, negozio, tienda, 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 corto, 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 cort diapositiva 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 spalla ombro, spalla, ombro, spalla, ombro, spalla, ombro. Sedersi, sentar, sedersi, sentar. Pecora, oveja, pecora, oveja, foglio, oja, camicia, camisa, camicia, camisa, scarpa, zapato, scarpa, zapato, tiro, disparo, tiro, disparo. Negozio, tienda, negozio, tienda, corto, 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 corto. Diapositiva, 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 diapositiva. Spalla, ombro, spalla, ombro. Servizio, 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 servizio. Grido, gritar, grido, gritar, grido, gritar. Mostrare, espectáculo, mostrare, espectáculo. Mostrare, espectáculo, mostrare, espectáculo. Duccia, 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 duccia. Ciuso, cerrar, ciuso, cerrar. Ciuso, cerrar, lato, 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 cartello, firmar, cartello, firmar, cartello. Firmar, signore, signor, signor, signore, signor, signor, signor. Signor, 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 signor taglia, tamaño, servizio, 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 grido, gritar, grido, gritar, mostrare, espectáculo, mostrare, espectáculo, duccia, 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 chiuso, cerrar, chiuso, cerrar, lato, lado, lato, lado, cartello, firmar, cartello, firmar, signore, signor, signore, signor, sorella, hermana, sorella, hermana, taglia, tamaño, taglia, tamaño, cielo, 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 la neve, nieve, la neve, nieve, la neve, nieve, la neve néve spazio espazio spazio espazio spazio estip eye spazio espazio tempesta tormenta tempesta tormenta tempesta tormenta tempesta tormenta estate verano estate verano estate verano estate verano cittadina pueblo cittadina pueblo cittadina pueblo tulipano tulipan tulipano tulipan tulipano tulipan tulipano tulipano tulipan verdura, vegetal, verdura, vegetal, verdura, vegetal, verdura, vegetal, guerra, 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 guerra. Finestra. Ventana. cielo. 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 la neve, nieve, la neve, nieve spazio, espazio, spazio, espazio tempesta, tormenta, tempesta, tormenta estate, verano, estate, verano cittadina, pueblo, cittadina, pueblo tulipano, tulipan, tulipano, tulipan verdura, vegetal, verdura, vegetal guerra, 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 guerra finestra, ventana, finestra, ventana inverno, invierno, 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 invierno giallo, amarillo, giallo, amarillo giallo, amarillo, giallo, amarillo candela, bella, candela, bella, candela, bella pazzinare, patinar, pazzinare, patinar pazzinare, patinar, pazzinare, patinar, gonna, falda, gonna, falda, gonna, falda, dormire, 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 lento, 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 piccolo, piccola, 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 piccola oler, sorriso, sorridere, sonreir, sorriso, sorridere, sonreir, sorriso, sorridere, sonreir, Sorriso, sorridere, sonreir. Inverno, invierno, invierno, invierno. Giallo, amarillo, giallo, amarillo. Candela, bella, candela. Bella, pazzinare, patinar, pazzinare, patinar. Gonna, falda, gonna, falda. Dormire, dormir, dormire, dormire. Lento, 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 lento. Piccolo, pequeña, piccolo, pequeña. Odore, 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 odore. Sorriso, sorridere. Sonreir, sorriso, sorridere. Sonreir. Fumo, fumar, fumar. Fumo, fumar. Così, assi che. Così, assi che. Così, assi che. Così, assi che. Sapone, sapone, jabón. Sapone, jabón. Sapone, jabón. Sapone, jabón. Calcetín, morbido. Suave, morbido. Suave, morbido. Suave, morbido. Suave. Alcuni, algunos. Alguni, algunos. Alguni, algunos. Alguni, algunos. Figlio, hijo. Figlio. Hijo. Figlio. Hijo. figlio hijo deve deberà deve deberà deve deberà deve deberà forma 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 spiacente lo siento spiacente lo siento spiacente lo siento fumo fumar fumo fumar così asique così asique sapone jabón sapone jabón calcino calcetì calcino calcetì mórbido suave morbido suave alcuni algunos alcuni alcuni algunos figlio hijo figlio hijo deve deberà deve deberà forma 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 spiacente lo siento spiacente lo siento suono sonar suono sonar suono sonar La minestra. Sopa. Sud. Sur. Sud. Sur. Parlare. Hablar. Parlare. Hablar. Parlare. Hablar. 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 Velocità. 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 Velocità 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 Silabare Deletrear Silabare Deletrear Silabare Deletrear Silabare Deletrear Trascorrere Gastar Trascorrere Gastar Trascorrere Gastar Trascorrere Gastar Cucchiaio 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 Primavera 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 la primavera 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 quadrato piazza quadrado, piazza, quadrado, piazza, quadrado suono, sonar, suono, sonar la minestra, sopa, la minestra, sopa sud, sur, sud, sur parlare, hablar, parlare, hablar velocità, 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 velocità silabare, deletrear silabare, deletrear trascorrere, gastar trascorrere, gastar cucchiaio, cucciara, cucchiaio, cucciara primavera, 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 primavera piazza, quadrado, piazza, quadrado le scale escale secara francobullo seggio, francobullo, seggio, francobullo, seggio, francobullo, seggio, fermare, detener, fermare, detener, fermare, detener, fermare, detener, stella, estrella, stella, estrella, stella, estrella, estazione, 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 estazione restare permanecer restare permanecer restare permanecer restare permanecer vapore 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 passo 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 memorizzare Almacenar, memorizzare, almacenar, memorizzare, almacenar, memorizzare, almacenar. Storia, historia, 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 le scale, escalera, francobollo, sello. Francobollo, sello. Fermare, detener, fermare, detener. Stella, estrella, estrella, estrella. Estazione, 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 estazione. Restare, permanecer. Restare, permanecer. Vapore, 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 vapore. Passo, paso, paso. Passo, paso. Memorizzare, almacenar. Memorizzare, almacenar. Storia, historia, storia, historia. Stufa, estufa. Stufa, estufa. Stufa, estufa. Stufa. Stufa. Dritto, derecho. dritto strano extraño strano extraño extraño strano extraño frágola fresa frágola fresa frágola fresa supero huelga supero huelga supero huelga alumno estudiante alumn estudiante alumno estudiante alumno estudiante studia, studiar, studia, studiar, studia, studiar, studia, studiar, stupido, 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 stupido. estupido, metropolitana, subterraneo, metropolitana, subterraneo, metropolitana, subterraneo, zucchero, azucar, zucchero, azucar, zucchero, azucar, stufa, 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 dritto, derecho, dritto, derecho, strano, extraño, strano, extraño, fragola, fresa, fragola, fresa, shopero, huelga, shopero, huelga, alumno, estudiante, alumno, estudiante, studia, estudiar, studia, estudiar, stupido, estúpido, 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 metropolitana, subterraneo, metropolitana, subterraneo, zucquero, azucar, zucquero, azucar, sole, dom, sole, dom, sole, dom, sole, dom, supermercato, supermercado, supermercado, supermercato, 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 sorpresa sorpresa maglione sweater maglione sweater maglione sweater notare navar notare navar notare navar notare navar interruttore cambiare interruttore cambiare interruttore cambiare interruttore cambiare tavolo mesa tavolo mesa tavolo mesa tavolo mesa gusto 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 tè tè ENSEÑAR SOLE SUPERMERCATO SORPRESA MAGLIONE NAVAR INTERRUTTORE CAMBIAR TAVOLO MESA TAVOLO MESA GUSTO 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 TE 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 INSEGNARE ENSEGNAR INSEGNARE ENSEGNAR SQUADRA EQUIPO SQUADRA EQUIPO TELEFONO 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 VIAGGIO VIAJE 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 TELEVISIONE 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 TEMPIO TEMPLO TEMPIO TEMPLO TEMPIO TEMPLO TEMPIO TEMPLO GRAZIE GRAZIAS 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 QUEELLO ESE QUEELLO ESE QUELLO ESE QUELLO ESE DISPESSORE GROSO DISPESSORE GROSO DISPESSORE GROSO DISPESSORE GROSO MAGRO DELGADO MAGRO DELGADO MAGRO DELGADO MAGRO DELGADO COSA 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 Squadra Equipo Squadra Equipo Telefono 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 Viaggio Viaje Viaggio Viaje Televisione Televisión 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 Tempio Templo Tempio Templo Grazie Gracias Grazie Gracias Quello Ese Quello Ese Dispessore Grueso Dispessore Grueso Magro Delgado Delgado Magro Delgado Cosa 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 Assetato Assetato Sediento Assetato Sediento Assetato Sediento Assetato Sediento questo, esta, questo, esta, questo, esta, questo, esta, gettare, lanfar, gettare, lanfar, gettare, lanfar, gettare, lanfar, biglietto, boleto, biglietto, boleto, cravatta, corvatta, cravatta, corvatta, cravatta, corvatta, cravatta, corvatta, tigre, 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 tigre. Fino. Hasta che. Fino. Hasta che. Fino. Hasta che. Tempo. Ora. Tempo. Ora. Tempo. Ora. Tempo. ora stanco camsado stanco camsado stanco camsado stanco camsado oggi oggi hoy oggi oi oggi oi assetato sediento assetato sediento questo e sta questo e sta gettare l'anfar gettare l'anfar biglietto boleto biglietto boleto cravatta corvata cravatta corvata tigre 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 fino hasta che fino hasta che tempo ora tempo ora stanco cansado stanco cansado oggi oi oggi oi insieme juntos insieme juntos insieme juntos insieme juntos pomodoro tomate pomodoro tomate pomodoro tomate Pomodoro Tomate Puré Tambien Puré Tambien Puré Tambien Puré Tambien Dente Diente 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 Superiore Parte superior Superiore Parte superior Superiore Parte superior Superiore Parte superior Tocare Toche Tocare Toche toccare giocattolo treno treno entrenar albero árbol camión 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 insieme juntos insieme juntos pomodoro tomate pomodoro tomate puré también puré también dente diente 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 superiore parte superior superiore parte superior toccare toccare tocque toccare tocque tocque giocattolo juguete giocattolo juguete Juguete Treno Entrenar Treno Entrenar Álbero Árbol Álbero Árbol Camion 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 Provare Tratar Provare Tratar Provare Tratar Provare Tratar Turno Giro Turno Giro Turno Giro Turno Giro. Due volte. Dos veces. Due volte. Dos veces. Due volte. Dos veces. Due volte. Dos veces. Hómbranlo. Paraguas. Sio, tio, sio, tio, sio, tio, sio, tio, sio, tio, sio, tio, sio, tio. capire, entender fino a, hasta fino a, hasta fino a, hasta uso, utilizar uso, utilizar uso, utilizar uso, utilizar muy, molto villaggio pueblo villaggio pueblo villaggio pueblo provare tratar probare tratar turno giro turno giro due volte dos veces due volte dos veces combrarlo paraguas combrarlo paraguas Sio, Tio, Sio, Tio Capire, Entender, Capire, Entender Fino a, Hasta, Fino a, Hasta Uso, Utilizar, Uso, Utilizar Molto, Muy, Molto, Muy Villaggio, Pueblo, Villaggio, Pueblo Visita, Visitar, Visita, Visitar Visitar, Visita, Visitar violino, violin, violino, violin, violino, violin, violino, violin, aspettare, espere, aspettare, espere, aspettare, espere, aspettare. Svegliare. Despertar. Svegliare. Despertar. Svegliare. Despertar. Svegliare. Despertar. Camminare. Camminar. Camminare. Camminar. Camminare. Camminar. camminare, camminar, parete, pare, parete, pare, parete, pare, volere, querer, volere, querer, volere, querer, volere, querer, lavaggio, lavar, lavaggio, lavare, lavaggio, lavar, rifiuto, residuos, rifiuto, residuos, rifiuto, residuos, rifiuto, residuos. Acqua Visita Visitar Violino Violin Violino Violin Aspettare Espere Aspettare Espere Svegliare Despertar Svegliare Despertar Caminare Caminar Caminare Caminar Parete Pare Parete Pare Volere Querer Volere Querer Lavaggio Lavar Lavaggio Lavar Rifiuto Residuos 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 Acqua Agua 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 Modo Camino Camino Modo Camino Modo Camino Modo Camino Modo Camino Debiles Debole Debole Debiles Debole Debiles Debiles Debole Indossare Vestir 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 clima, tempo meteorologico, clima, tempo meteorologico, clima, tempo meteorologico, clima, settimana, semana, settimana, semana, settimana, semana, benvenuto, benvenido, benvenuto, benvenuto, ovest, oeste, ovest, oeste, bañato, mojado, bañato, mojado, bañato, mojado, bañato, mojado, mille, mil, mille, mil, mille, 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 modo, camino, modo, camino, noi, nosotros, noi, nosotros debole, debiles, debole, debiles indossare, vestir, indossare, vestir tempo meteorologico, clima, tempo meteorologico, clima settimana, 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 semana benvenuto, benvenido, benvenuto, benvenido Ovest Oeste Bagnato Mojado Mille Mil Mille Mil Che cosa? Che Che cosa? Che Che cosa? Che Che cosa? Che Prendere Tomar Prendere Tomar Prendere Tomar Prendere Tomar Quando? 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 quando dove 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 quale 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 qual bianca blanco bianca blanco bianca blanco bianca blanco raccontare contar raccontare contare raccontare contar chi kien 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 il la il la il il la il Largo, amplio, largo, amplio, largo, amplio, largo, amplio. Che cosa? Che. Che cosa? Che. Prendere. Tomar. Prendere. Tomar. Quando? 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 Dove? Donde? Donde? Quale? Qual? Quale? Qual? Bianca. Blanco. Bianca. Blanco. Raccontare. Contar. Raccontare. Contar. Chi. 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 Il. La. Il. La. Largo. Amplio. Largo. Amplio. Volontà. Serà. Volontà. Serà. Vincere. Volontà. Sera. Vincere. Ganar. Vincere. Ganar. Vincere. Ganar. Vento. Viento. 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 Vento. Viento. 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 poi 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 entonces la ahi la ahi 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 si ellos si ellos si ellos si ellos domani mañana domani mañana domani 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 mañana ah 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 con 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 donna mujer donna mujer donna mujer donna mujer volontà sera volontà sera vincere ganar vincere ganar vento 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 viento poi entonces poi entonces la la ahi la ahi si ellos si ellos domani mañana domani mañana a alà a con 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 donna mujer donna mujer, meravigliarsi, preguntarsi, meravigliarsi, preguntarse, meravigliarsi, preguntarse, meravigliarsi Preguntarsi Ligna Madera Ligna Madera Ligna Madera Ligna Madera Parola Palabra Parola Palabra Parola Palabra Mundo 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 Escribir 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 Scrivi Escribir Stasera Esta noche Stasera Esta noche Stasera Esta noche Stasera Esta noche Sbagliato Incorrecto Sbagliato Incorrecto Sbagliato Incorrecto Sbagliato Incorrecto Tu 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 Joven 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 Anno Año Meravigliarsi Preguntarse Meravigliarsi Preguntarse Ligna Madera Ligna Madera Parola Palabra Mundo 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 Escribir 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 Stasera Esta noche Stasera Esta sera, esta noche. Sbagliato, incorrecto, sbagliato, incorrecto. Tu, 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 tu. Giovane, joven, jovene, joven. Hanno, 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 hanno.